Se manchiamo la vena... In te spita... Quello che vuoi tu... No, no, no... Maestro, a meglio... Come disse il tale Inghetto nelle tavole Don minore, minore, maestro, maggiore Maggiore... Lavoro peggioro faccio io, eh? Unplugged, unplugged, vai E facciamo così, quasi Se manchiamo... Ma la mente intespita La maglia lana Non si porta più Ma... Ma salta qua... Tu schi zanzari E passa... Un'arica portatura In questa casa... Non si trova niente T'ha già cercato... E non ci stima più Ma... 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 Mi ha spiegato, perché in due stadie o campi non c'è stato. Questa Nutella mi esagerà, ma prima tu che a me è passata a farla. Grazie per la visione!